I tuoi poteri non possono eguagliare la mia magia. Abracadabra! Puff! Sei morto! Ora sapremo come te la cavi con Trosento. No, no. Sarai tu a sapere com'è avere una spada su per il culo. È un uccello? È un aereo? Sono l'ultima cosa che vedrai prima di morire. Avresti dovuto portare tutta la tua squadra. E tu invece ti saresti dovuto portare una bara. Il tuo aspetto d'eroe cela un vero mostro. Blah, blah, blah. Pentiti subito, oppure verrai sventrato dal mio crissa. Credi di farmi paura? Adorabile. Perché la fissa per i pesci? Acquame, abisso. Non dirlo a me. Ti succhierò il sangue. Uh, preliminari. Li adoro. Non sei un eroe, ma un truffatore. Blah, blah, blah. Sentila. La tua boccuccia non sta mai ferma. Forse puoi spaventare gli altri, ma non me. Ok, nonnetto. Su, fatti sotto. Sei il più insicuro, nonché il più egoista. Insultarmi è inutile, Kitana. Prima Omrimen e adesso tu. Che noia ai cattivi col mantello. A me, dona. Tu non hai alcun onore. E neanche anima. Sì, sì. Blah, blah, blah. Questo scontro finirà con la tua morte. Prima, toccati. Ecco un altro inutile, cieco del cazzo. Inutile? Ti mostro io che è inutile. La me... Nel cappello? Che stronzata. Tu dici? Adesso lo scopriremo. È del tutto inutile che tu faccia la vittima. E tu chi sei? Il mio psicologo? Tu non vuoi la pace. Vuoi il potere. Oh, no, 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 no. Voglio davvero la pace. Una pace eterna per te. Se controllo la tua mente, allora controllo anche i tuoi poteri. Fico! Ora sta zitto e combatti. Preferirei che non ti facessi beffe di me. Tranquillo. Non vali neanche una risata. Fuochi d'artificio? Non sono semplici fuochi. È l'ira di una divinità. Quando scoprirò qual è il segreto dei tuoi poteri? Sì, certo. Non succederà. No, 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 no. È normale. Moltissime donne fantasticano sui supereroi. Ma non questa donna, patriota. Hai tanta paura. Sento il tuo cuore accelerare. Non hai paura. È la mia malattia. Non sei pronto per la guerra che hai iniziato. Shhh, shh, shh. Non preoccuparti. Presto sarà tutto finito. Sento il tuo cuore! Grazie.